Allora, buon pomeriggio a tutti. Riprendiamo i lavori di questo convegno sulle memorie personali digitali. Siamo arrivati alla terza parte del convegno, quella sulle soluzioni, proposte ed esperienze, e, in particolare la sessione 5, che sarà moderata da Luigi Tomassini e non da Lucia Sardo, come trovate nel pieghevole, perché ieri Lucia ha sostituito Tomassini impegnato in altra sede. Mi corre l'obbligo di ricordare che il convegno è video registrato, per cui mi rivolgo in modo particolare ai partecipanti: chi non volesse essere ripreso è pregato di tenere la webcam chiusa e quindi non comparirà nelle videoregistrazioni. Passo subito la parola a Luigi per la moderazione della quinta sessione del convegno. Bene, buon pomeriggio a tutti. Io apro i lavori di questa sessione dedicata a soluzioni, proposte, esperienze e do subito la parola al professor Stefano Allegrezza, che mi permetterete di non presentare, sarebbe casomai lui dovrebbe presentare me, perché è ovviamente molto noto a tutti voi. Mi permetterò solo di ricordare che è arrivato nel nostro dipartimento quando ancora io ero direttore e è stato un arrivo fortemente voluto, non tanto per lui che conoscevo, ma per il suo profilo scientifico che avevamo come dipartimento avuto occasione di apprezzare moltissimo, convinti che sarebbe stato un punto di riferimento per iniziative in questo campo così affascinante ma anche così importante per i beni culturali, e mi pare che questa iniziativa confermi, sia un'ulteriore conferma, perché molte già le abbiamo avuto, dell'importanza di questo tipo di lavoro e quindi della sua figura. Non rubo altro tempo e do senz'altro la parola al professor Allegrezza per una relazione dal titolo "Il centro di ricerca Personal Digital Memories dell'Università degli Studi di Bologna". Grazie Luigi, grazie per queste parole forse anche troppo lusinghiere, ma accetto volentieri e condivido subito la mia presentazione. Voi dovreste vedere le mie slide in questo momento a schermo intero. Sì, vediamo. Perfetto, allora, benissimo, grazie. Quindi la mia relazione ha lo scopo di presentare questo centro di ricerca, Personal Digital Memories, costituito ormai 2 anni fa, poi parlerò anche un po' della sua genesi, ma prima di arrivare al centro vorrei fare una breve introduzione sul discorso delle memorie personali digitali che ci interessa un po' tutti in modo particolare. Innanzitutto, cosa intendiamo per memorie personali digitali? Ma intendiamo, questa è una definizione che è mutuata un po' dall'archivistica classica, il complesso dei documenti digitali, qui l'ho steso al concetto di contenuto, a ricomprendere i documenti personali, libri, fotografie, registrazioni audio e video, ma anche siti web personali, blog, interazioni su social media, post su Facebook, Twitter, gli altri social media che conosciamo bene, messaggi WhatsApp di cui si è parlato questa mattina, prodotti o comunque acquisiti da un individuo nell'ambito della propria attività professionale o della propria vita personale ed anche familiare. La necessità di un approccio sistematico a questi temi, che comprende sostanzialmente la produzione non solamente di scrittori, artisti, musicisti, letterati, uomini politici, abbiamo visto questa mattina con la relazione di Matteo Sisti, e in generale le persone illustri, no? Ma anche i materiali digitali prodotti da tutti noi, quindi anche dalle persone comuni. Questo è, secondo me, un punto fondamentale che ho voluto evidenziare anche nella costituzione del centro.
Quindi la necessità di un approccio sistematico a questi temi sta diventando sempre più urgente ed improcrastinabile. Per comprendere il motivo di questa affermazione vorrei partire da alcuni semplici esempi di quanto la trasformazione digitale alla quale ci siamo ormai abituati e direi quasi assuefatti abbia radicalmente trasformato non solo il nostro modo di vivere, ma anche il modo di produrre documenti e tramandare la nostra memoria. Faccio alcuni esempi. Molte delle attività che per secoli si sono svolte facendo uso di supporti scrittori cartacei, materiali direi, si avvalgono ora di strumenti digitali. Le fotografie analogiche, se ne è parlato anche di questo stamattina con la collega Biscioni, sono state ormai da almeno 20 anni soppiantate da quelle digitali, così come le registrazioni audio e video che oggi facciamo con lo smartphone. Pensiamo per esempio alle tradizionali lettere cartacee, e anche qui ringrazio la collega Anna Rovella che ha parlato della mail, della conservazione della posta elettronica. I telegrammi, le cartoline sono state ormai soppiantate da post sui social media o dei self. Io ricordo che l'ultima cartolina che ho ricevuto risale al 1999. Dopodiché il buio assoluto. Oggi ricevere una cartolina è un evento talmente eccezionale che veramente lascia sbigottiti quando nella cassetta della posta troviamo una cartolina. Non capita praticamente mai. I telegrammi. Qui ringrazio stamattina la relazione di Giovanni Ziccardi, che ha parlato diffusamente anche di questa questione. I telegrammi ormai sono stati soppiantati da messaggi SMS, da messaggi WhatsApp e perfino dalle mail. A questo proposito ricordo sempre, ed è un esempio che faccio tipicamente, che quando nel 1996 morì mio padre, ho ricevuto una quantità piuttosto elevata di telegrammi su carta, all'epoca eravamo ancora ai primordi dell'era digitale, e quindi telegrammi su carta che conservo gelosamente nel mio archivio personale, nella porzione cartacea del mio archivio. Quando invece è morta mia madre 3 anni fa, quindi in piena epoca digitale, ho ricevuto una marea vera e propria di messaggi SMS, messaggi WhatsApp, post su Facebook, email, ed ho ricevuto un solo telegramma cartaceo. Un telegramma che mi è stato inviato da una signora, un'amica di mia madre, che non conosceva il mio numero di cellulare, altrimenti presumo che avrebbe inviato anche lei un messaggio WhatsApp o SMS. Quindi la trasformazione la viviamo, credo tutti, no? Pensiamo per esempio alle agende, che ormai sono diventate agende elettroniche, ai diari. Se Anna Frank fosse vissuta oggi, avrebbe lasciato un diario su carta? Probabilmente no. Pensiamo per esempio alle pagelle, negli archivi di persona, anche i nostri, probabilmente abbiamo le pagelle che ci sono state consegnate su carta o cartoncino quando facevamo, non so, le scuole elementari o le scuole medie, ma oggi la pagella non esiste più in questa forma. È un semplice accesso al sistema informativo della scuola dove i genitori possono prendere visione dei voti. Ma la maggior parte dei genitori non ha la consapevolezza che una volta terminato il ciclo scolastico del proprio figlio, l'accesso a quel sistema informativo viene negato. Quindi quando il figlio passa dalle scuole elementari, anzi dalla scuola primaria, alla scuola superiore di primo grado, quella che una volta si chiamava la scuola media, l'accesso al sistema informativo della scuola precedente viene tolto e quindi non avrà, se non ha scaricato in tempo, e io suggerisco anche stampato su carta la pagella, probabilmente questa si perde. Allora gli esempi chiaramente ne potremmo fare tanti, sono innumerevoli, ma solo anche questi che vi ho appena mostrato sono sufficienti per comprendere quale sia la portata della rivoluzione digitale che stiamo vivendo e alla quale nel bene o nel male ci stiamo abituando ed adeguando. Tuttavia, tutto ciò non può non farci sorgere una domanda: cosa resterà di tutta questa immensa quantità di memorie personali che oggi viene prodotta? La domanda non è priva di fondamento, è già stato detto. Con questa slide, questa è curiosa, perché qualcuno potrebbe chiedersi: ma quando è stato il momento in cui il digitale ha superato l'analogico? Allora, questa immagine che trovate in un bellissimo articolo del 2011, la capacità mondiale di archiviare, comunicare le informazioni digitali, ci mostra come il passaggio
dall'analogico al digitale, il break-even point, direi, il momento di sorpasso, è avvenuto nel 2002. Cioè dal 2002 in poi la quantità di contenuti digitali supera quella analogica. Nel 2007 il 94% della produzione mondiale era digitale. Oggi direi che siamo veramente arrivati al 100%. Pensate che anche gli studenti vengono in classe e ormai non tutti, ma una buona parte, anziché portare il foglio degli appunti per prendere gli appunti delle lezioni, porta il computer portatile. Ormai esistono computer che hanno una batteria che dura una giornata intera, quindi prendono appunti con il computer. Allora non possiamo non domandarci qual è il futuro di queste memorie. È stato già detto, anche qui ringrazio l'avvocato Monforte che ieri nella sua bellissima relazione ha parlato un po' del problema dell'eredità digitale, come anche oggi Giovanni Ziccardi. Le memorie personali digitali sono costituite in ultima analisi da sequenze di bit 0 ed 1 e la loro conservazione è resa difficile da tutta una serie di criticità. Non entro nel merito, ma sappiamo benissimo quali sono le conseguenze dell'obsolescenza tecnologica, della mancanza di strumenti e conoscenze, questo è importante, da parte delle persone che non sanno come gestire correttamente il digitale, quindi non sanno quali sono le strategie corrette anche sotto il profilo archivistico per gestire correttamente, anzi, per formare correttamente, gestire correttamente e conservare i propri archivi digitali. C'è l'enorme problema dell'eredità digitale di cui parlavo prima, che è veramente un problema che si sta profilando in tutta la sua gravità e che se non affrontato porterà alla morte, diciamo, alla scomparsa dei nostri archivi personali. Vi faccio un esempio. 2 settimane fa mio fratello si trovava a Milano, la sera esce dalla metropolitana di Milano, viene così avvicinato da loschi figuri, credo che l'abbiano intontito con qualche sostanza narcotizzante, sta di fatto che lui non ricorda quasi nulla, ma si è ritrovato senza i 2 cellulari che aveva con sé rubati. Non potete immaginare ovviamente lo sconforto, ma una volta ripresosi e andato dalla polizia, ha fatto denuncia, ha comprato un altro cellulare, ha chiesto il blocco della carta, il blocco della SIM e la SIM gli è stata sostituita, ma tutto quello che aveva su WhatsApp, su Facebook, su WeChat, utilizzava anche altri sistemi di messaggistica, su Telegram, completamente scomparso, irrecuperabile, con una quantità di informazioni, foto, video, di tutto, di più, completamente perso. Tutto questo a cosa ci porta? Ci porta al fatto che i fondi di persona, lo sappiamo, hanno costituito da secoli una fonte privilegiata di informazioni, non solamente per ricostruire le vicende storiche del passato, ma anche per le attività di ricerca, di studio in tutta una serie di campi. Pensate alla ricerca storica, sociologica, politica, artistica, musicale, filologica, letteraria, religiosa, demo-etno-antropologica. E quindi noi ci domandiamo veramente, oggi purtroppo per un problema personale non è stato presente con noi il caro amico Luca Gorgolini, avrebbe portato il punto di vista degli storici, ma la domanda, quando ci sentiamo, la domanda che ci poniamo è: come potranno gli storici del futuro ricostruire l'attuale periodo storico se non saremo in grado di conservare per esempio i tweet dei personaggi politici, i post su Facebook? Come potranno i filologi del futuro ricostruire le varie edizioni di un'opera se non siamo in grado anche qui di conservare le varie versioni, oppure ancora meglio, se nei computer degli scrittori rimane solo l'ultima versione di un'opera e le versioni, diciamo, intermedie vengono cancellate come usanza comune. Anche qui si tratta solamente di alcuni degli esempi che si potrebbero fare, ma ci fanno capire che occorre intervenire subito. Qui riporto una previsione che Raffaele Simone aveva fatto già nel lontano 2000, quindi 22 anni fa, in un famoso volume, La terza fase, forme di sapere che stiamo perdendo, quando lui scrisse che la posta elettronica e più recentemente gli SMS hanno modificato in profondità il concetto stesso di lettera e il modo di scrivere epistolare. Tutto ciò ha reso immateriale un immenso materiale comunicativo che una volta si sarebbe depositato su carta o su altri supporti stabili. E guardate la conclusione: i filologi di domani troveranno ben poche lettere negli archivi di uomini e donne notevoli.
questa previsione si sta, direi, pienamente avverando. Lo stato dell'arte. A fronte di questo... Prego. Ah, c'è qualcuno forse che interviene. A fronte di queste criticità che richiederebbero un'azione immediata, va rilevato come pochi studi che hanno affrontato la questione dell'archiviazione e della conservazione degli archivi di posta dal punto di vista dei soggetti istituzionalmente preposti alla custodia della memoria sono pochi, mentre sono assolutamente quasi inesistenti gli studi che hanno affrontato l'argomento dal punto di vista dei soggetti produttori. Si pensa a letterati, poeti, scrittori, artisti, musicisti, scienziati, politici, uomini di cultura in generale, ma anche professionisti, medici, avvocati, notai, eccetera, o anche le persone comuni che oggi producono i loro archivi in formato digitale e che avrebbero estremamente bisogno di sapere come formare, gestire e conservare i propri archivi. Le iniziative anche convegnistiche che ci sono state in questi anni, prevalentemente, direi salvo pochissime eccezioni, si sono concentrati sul tema delle memorie personali, ma in senso classico, quindi quelle che si sono sedimentate su carta. Il problema della formazione, gestione e conservazione delle memorie personali che nascono in ambienti digitali non è stato quasi mai affrontato, mentre invece è quello che forse è più urgente e che dovrebbe essere affrontato con maggiore urgenza. Ed allora, in un convegno che si è tenuto nel 2015, mi piace ricordarlo perché era presente Mariella Guercio, ero presente io, era presente anche Matteo Sisti, Luca Gorgorini, pensammo di avviare una serie di iniziative per in qualche modo tentare una soluzione a questo problema delle memorie personali digitali. Era chiaro che occorreva in qualche modo avere una struttura che ci permettesse di lavorare su questo settore. Eravamo partiti inizialmente con un gruppo di lavoro che in realtà ha lavorato per un paio d'anni, ma poi, come sempre succede, il fatto di non avere una struttura stabile e anche un supporto a livello istituzionale ha fatto sì che i risultati, insomma, non fossero quelli sperati. Questo è il motivo per cui nel 2019 lanciammo l'idea di costituire un centro di ricerca Personal Digital Memories. Qui riporto ovviamente il volume che poi è nato a margine di quel convegno, gli archivi di persona nell'era digitale, che è stato sapientemente così illustrato nei suoi contenuti questa mattina da Matteo Sisti. Il centro è stato approvato con delibera del Consiglio di amministrazione dell'Università di Bologna il 26 marzo 2019, è attivo quindi, il sito web è raggiungibile all'indirizzo che vedete in basso, quindi centri.unibo.it Personal Digital Memories /it. Stiamo facendo anche la versione inglese ovviamente. Al momento, visto che il secondo link che vedete in basso è abbastanza difficilmente ricordabile, abbiamo creato anche un altro dominio, abbiamo preso un dominio archividipersona.it, quindi chi volesse arrivare direttamente è sufficiente digitare archividipersona.it e arriva al sito del centro. Quali sono le attività che ci proponiamo di compiere? Sono diverse. Innanzitutto la prima cosa da fare, a nostro avviso, è quella di effettuare un'analisi della letteratura scientifica, quindi quello che si chiama lo stato dell'arte, sul tema dell'archiviazione e conservazione delle memorie personali digitali, prendendo in considerazione progetti di ricerca in ambito internazionale. In realtà, facendo una panoramica a livello mondiale, si vede che nel mondo anglosassone ci sono alcuni progetti interessanti, in Italia e in Europa molto meno. Diciamo, i progetti più interessanti sono quelli che poi seguiranno il mio intervento in questa sessione, e quindi ho avuto il piacere di invitare il collega Weston e la collega Tomasi. Poi faremo degli studi e delle ricerche sulle modalità con cui si sedimentano le memorie digitali di persona, e a questo proposito lancio, diciamo, un assist, come si diceva una volta, all'ultimo intervento che sarà nel pomeriggio, quello di Stefano Cosso, che presenterà un sondaggio sulla formazione, gestione e conservazione delle memorie personali. Quindi
avremo già i primi risultati di un bel sondaggio che è stato lanciato all'inizio dell'anno. Studi di casi, anche in relazione a diverse tipologie di soggetti produttori. Pensiamo anche di definire un modello conservativo specifico per le memorie digitali di persona. Pensate che per esempio per gli archivi personali non esistono strumenti archivistici, non esistono piani di classificazione, non esistono piani di conservazione, nessuno li ha mai proposti, nonostante sarebbero estremamente utili. L'idea è anche di realizzare delle linee guida, delle raccomandazioni, delle best practice che aiutino le persone di qualsiasi tipo a creare correttamente i propri archivi e a saperli conservare. Individuare soluzioni per l'archiviazione e la conservazione. Ovviamente ci sarà una fase di disseminazione dei risultati, una fase di divulgazione scientifica, la cosiddetta terza missione, e sensibilizzazione su questi temi rivolti alla generalità degli utenti, agli ordini professionali, pensiamo anche agli studenti delle scuole. E ultimo, ma non per importanza, attività di formazione, ad esempio agli ordini professionali. Già con il nuovo anno dovrebbe partire un'iniziativa organizzata in questo caso insieme alla NAI e alla IBIMI, che è l'associazione italiana sulle BIM, Building Information Management, quindi modeling, anzi, scusate, che è una modalità di progettazione rivolta agli architetti e agli ingegneri. Quindi ci stiamo muovendo anche sul settore della digitalizzazione. Una caratteristica che a mio avviso è importante, e sto arrivando alle conclusioni, del centro è che non si rivolge esclusivamente agli studiosi e agli accademici, ma anche alle persone comuni, per esempio quelle che desiderano conservare, non so, le proprie fotografie, le proprie registrazioni video, i filmini del matrimonio, del battesimo, della prima comunione o cose di questo genere. Gli studiosi, ovviamente, i letterati, gli artisti, gli uomini politici, cioè in generale i personaggi illustri che comprendono che la propria documentazione è importante e in prospettiva può avere un valore storico e documentare e magari potrebbe essere acquisita da un istituto di conservazione. Ma poi c'è anche il mondo dei professionisti, che è un mondo importante. Ci arrivano diverse richieste da parte di architetti, dicevo prima, anche di medici, di avvocati, che non sanno come gestire correttamente i propri archivi personali. Cosa è stato fatto fino ad oggi? Beh, innanzitutto un bel convegno il 17 e il 18 maggio 2019, un bel convegno in cui, e qui ringrazio Luigi, che è stato un po' l'anima e l'artefice insieme a me e ad altri colleghi di questo convegno sugli archivi fotografici personali nell'era digitale, memorie private e public history. Lo cito anche perché è uscito recentemente il volume che vedete a destra, quindi chi fosse interessato a tematiche di questo genere, proprio da poco, insomma, c'è la possibilità di comprare il volume cartaceo, se siete interessati, ovviamente. Poi ci sono state diverse partecipazioni a convegni, anche in ambito internazionale. Io mi sono sempre reso conto che quando parlavo di questi temi, toccavo la sensibilità di molti partecipanti al convegno e mi sono arrivate richieste da ogni parte di partecipazione all'attività di questo centro. Quindi io concludo in questo modo, visto che il tempo mi pare sia arrivato. Sono in corso, come dicevo, accordi per consentire la partecipazione all'attività del centro da parte di istituzioni accademiche sia italiane che straniere e ho notato che a livello internazionale l'interesse verso questi temi sta crescendo in maniera molto decisa. A livello europeo, italiano-europeo, non esiste un centro che si occupi specificatamente di questo tema, per cui ci siamo sentiti quasi in dovere di proporre la sua costituzione. E concludo con queste 4 battute finali. L'eventualità della perdita delle memorie personali digitali che si sta formando nel nostro tempo è tutt'altro che un'ipotesi e avrebbe conseguenze estremamente negative per molteplici ambiti scientifici, come abbiamo visto. Siamo di fronte ad una vera e propria emergenza che occorre affrontare subito per assicurare la sopravvivenza di questo patrimonio. Il centro di ricerca Personal Digital Memories aspira a diventare un punto di riferimento su questi temi. E anche l'organizzazione di questo convegno vorrebbe, perlomeno nelle intenzioni mie e dei colleghi che mi hanno aiutato,
costituire una sorta di call for action, quindi una chiamata all'azione per unire le forze, fare rete e chiamare ad un impegno comune tutti coloro che sono interessati ai temi della conservazione dei fondi di persona e che hanno a cuore il loro futuro. Con questo chiudo e vi ringrazio per l'attenzione. Bene, grazie al professor Allegrezza per avere svolto questa sua relazione, che è stata interessante in sé, ma anche proposto, come avete sentito, una direzione di intervento, di lavoro che credo sia interessantissima e credo stia proprio al cuore dell'iniziativa di ieri e di oggi. Proseguiamo ora con i lavori, con una relazione del professor Paul Gabriele Weston, professore all'Università degli Studi di Pavia. Lo presento brevemente. Ha insegnato varie materie in ambito archivistico e biblioteconomico, fra cui anche informatica applicata alle discipline umanistiche, cioè aggredito proprio direttamente nell'insegnamento e anche nelle sue pubblicazioni, alcune delle quali con altri studiosi che sono fra l'altro anche alcuni di loro presenti come relatori in questo convegno. Ha insegnato anche in altre università italiane e straniere, è in particolare presso l'Università della Svizzera italiana e la British School a Roma. È stato presidente della Pavia University Press e anche del comitato tecnico-scientifico del Centro Manoscritti dell'Università di Pavia. Ha in realtà un curriculum ricchissimo che non posso che citare riassuntivamente, dicendo che è stato impegnato in molti progetti importanti a livello nazionale e internazionale in ambito archivistico e biblioteconomico. Oggi ci parla di un progetto che non avevo appunto citato nel suo curriculum, è coordinatore dal 2012 di questo progetto che ci espone ora, cioè il progetto Pavia Archivi Digitali. Gli do la parola. Beh, grazie per questa presentazione effettivamente molto troppo lusinghiera. In effetti alcune di queste cose vanno lette al passato, perché appunto da novembre sono appunto in pensione, quindi ho lasciato l'Università di Pavia e di conseguenza anche la responsabilità diciamo della conduzione di Pavia Archivi Digitali. Comunque appunto penso di poterne parlare, perché è qualcosa della quale mi sono occupato per parecchi anni in precedenza. Quindi condivido con voi lo schermo e ecco qua. E appunto prima di iniziare va però detto che devo precisare che non sarei qui a parlare di PAD, di Pavia Archivi Digitali, se non ci fossero stati in prima battuta questi amici e questi colleghi ai quali va la maggior parte della responsabilità nella realizzazione di PAD. Primo Baldini, il quale da solo si è occupato di tutti gli studi informatici. Lui è un chimico fisico, quindi proveniente da un'area disciplinare lontana dalle discipline umanistiche, ma proprio per questo è stato arricchito il progetto di una visione come dire diversa, laterale, ma sicuramente molto opportuna per quello che riguarda
diciamo, l'architettura del sistema. Emanuela Carbè, la quale appunto ha avuto un delicatissimo compito, cioè quello di arricchire di tutti i contenuti diciamo scientifici, disciplinari, archivistico-biblioteconomici, quello che era il progetto ideato da Primo Baldini. Non solo, ma Emanuela appunto per i suoi numerosi contatti col mondo della narrativa e della letteratura, e anche colei che ha tenuto i contatti con gli autori che sono stati poi coinvolti, a cui si è richiesto di depositare, di conferire a PAD i propri archivi. Da un paio d'anni Emanuela non lavora più a Pavia, si è trasferita altrove e ha preso il suo posto Laura Pusterla, la quale appunto ha lavorato molto sulla descrizione, l'ordinamento e la descrizione dell'archivio di Franco Buffoni, che è stata un'occasione per mettere a punto da un lato l'intero funzionamento della struttura di PAD, dall'altra il fatto che Franco Buffoni, nel caso di Franco Buffoni abbiamo un caso di archivio ibrido. Franco Buffoni aveva già depositato tutta una parte del suo archivio cartaceo al centro manoscritti dell'Università di Pavia, e quindi ha poi deciso di conferire anche la parte diciamo così digitale, il che naturalmente è un momento molto importante di verifica della possibilità, come d'altronde si auspicava in una precedente relazione, di creare un punto di accesso unitario tra l'archivio cartaceo e la sua descrizione e quello che è l'accesso poi alla parte digitale. Dunque, Pavia Archivi Digitali nasce a Pavia, nasce da una domanda posta da Severnini, che è un famoso giornalista, ma che appunto ha posto in qualità di ex allievo dell'università stessa. Siamo nel ormai lontano 2009, quando appunto si è posta la domanda: quanto può durare una memoria digitale? Da quel momento in avanti si è pensato a cosa fare. Cosa fare per costituire a fianco appunto al centro manoscritti, quello ideato da Maria Corti in anni precedenti, un analogo archivio proprio per consentire al mondo della ricerca di disporre, oltre che degli archivi dei letterati, dei scrittori che ci hanno preceduto nei decenni precedenti, anche il materiale che con sempre maggiore frequenza viene prodotto e quindi anche riversato nel suo formato nativamente digitale. Non solo, ma è stata anche l'occasione per verificare che anche all'interno degli archivi considerati cartacei c'era la presenza, si riscontrava la presenza di materiale non necessariamente digitale, per esempio registrazioni sonore, interviste, eccetera, che erano, diciamo, la cui presenza era stata talvolta trascurata, non messa in evidenza, e che comunque presentavano problemi abbastanza urgenti di conservazione, di descrizione e di messa a disposizione degli studiosi. Un progetto PAD quindi vuole costituire uno strumento per raccogliere questi documenti in formato elettronico, conservare, garantirne la conservazione nel tempo, poi ovviamente metterle a disposizione degli studiosi, ovviamente tenendo conto di quelli che sono i vincoli che di volta in volta sono stabiliti, vuoi dalle leggi, vuoi dalla volontà stessa dei depositari, dei conferenti, dei scrittori, e anche ovviamente nel rispetto della privacy per tutte quelle
tutti quei dati, quelle informazioni che non sono prodotte, di cui gli scrittori non sono direttamente titolari o soggetti produttori. Il PAD, tra l'altro, prevede l'incrementabilità del fondo perché naturalmente nel caso degli archivi digitali abbiamo riscontrato una novità rispetto al caso degli archivi tradizionali. In quest'ultima evenienza molto spesso erano gli eredi che alla scomparsa dello scrittore cercavano in qualche modo di diciamo, adesso non voglio dire cinicamente, liberare gli spazi di una casa, di un appartamento, eliminando, conferendo altrove il materiale cartaceo, gli archivi, libri, eccetera, ma sicuramente questo trasferimento di documentazione avveniva dopo, avveniva quindi una volta e per sempre nel momento in cui appunto il diretto interessato aveva finito la propria attività creativa letteraria. Nel caso degli archivi digitali invece abbiamo visto che questi archivi vengono conferiti naturalmente anche per il fatto che l'uso del digitale è molto recente, direttamente dai responsabili e non soltanto in un'unica soluzione, ma come una forma anche di backup per loro, cioè il fatto di avere la garanzia che questi file siano adeguatamente conservati e che siano a loro disposizione nel caso in cui per qualche ragione i dati presenti sui loro dispositivi locali venissero compromessi, perduti, eccetera. Quindi che cosa si conserva in PAD? Beh, sostanzialmente dal 2009 ad oggi la varietà dei materiali è andata aumentando considerevolmente. All'inizio erano soltanto dei file di testo, prevalentemente dei file di testo. Però col passare del tempo abbiamo visto che la documentazione si è arricchita di ovviamente materiale fotografico, audiovisivo, le interviste, i premi letterari, ma anche proprio l'esistenza di siti gestiti, portali, siti gestiti direttamente dall'autore e dell'uso che i singoli autori fanno dei social per tenere i contatti con i propri lettori, per mantenere, sondare anche le aspettative o se vogliamo il gradimento da parte del pubblico, per promuovere le proprie attività di scrittura e così via. E quindi questo ha significato una moltiplicazione delle fonti di cui tener conto e anche dei formati da trattare per conservare questi file nell'archivio BPAD. Qui vedete le foto, diciamo, dei primi. Adesso il primo, ho detto, è Severnini, che nel 2011 ha conferito il suo archivio. Gli ultimi sono appunto Pecoraro e Buffoni, che sono appunto due archivi piuttosto consistenti, insomma, e il che naturalmente pone una serie di problemi relativi al tempo occorrente per riuscire a garantire l'intera esecuzione delle procedure volte alla descrizione, alla conservazione e poi alla messa a disposizione di questi file. Ma andiamo con ordine. La prima cosa di cui vorrei parlare, ed è poi tutto sommato la cosa forse più interessante, perché molti dei problemi e delle questioni che abbiamo incontrato sono quelle che il collega Allegrezza ha citato, ha ricordato nell'intervento precedente, mentre alcuni degli auspici probabilmente che noi abbiamo li condividiamo senz'altro con quello che prevedibilmente dirà Francesca Tommasi successivamente. Questo è un sistema di controllo di qualità per gestire le diverse fasi. È un processo lungo che prevede tutta una serie di operazioni delicate e anche l'intervento di persone differenti con competenze diverse che naturalmente svolgono
intervengono in momenti diversi, ma che è importante tenere sotto controllo, perché si tratta naturalmente di qualcosa di estremamente, come dire, in cui è determinante il fatto che il flusso di lavoro sia esattamente conosciuto. Qui si vedono i vari fondi, si vede nella parte superiore quali sono le diverse operazioni, l'estrazione dei metadati, la normalizzazione dei file, il controllo dei file, la parte della bibliografia, la predisposizione del catalogo e la messa a disposizione per gli utenti. Poi ci sono i vari conferimenti, e qui poi mi soffermerò, cioè i momenti di preparazione di ciascun conferimento, che sono fondamentali perché fin dall'inizio si abbia una conoscenza del contesto e anche delle modalità in cui gli scrittori, insomma, fanno uso dei propri dispositivi tecnologici e delle possibilità e dei servizi che questi mettono a disposizione, perché sono assolutamente informazioni fondamentali. Qui ci sono le persone che hanno svolto determinate operazioni, e andando avanti, questo è grosso modo una tabella che ci fa vedere appunto le diverse fasi, i diversi servizi, come si mettono in relazione. Ad esempio il comitato ha una serie di riunioni in cui decide, il comitato scientifico in cui decide quali autori siano diciamo da invitare, oppure i cui fondi possano essere inclusi, depositati, a quali condizioni, eccetera. Poi ci sono i collaboratori che naturalmente si occupano di gestire per esempio la parte legale relativa al contratto, altre questioni insomma che vanno discusse con gli autori. Ancora ci sono delle attività che coinvolgono i diversi autori, che sono quelle proprio della fase precedente e poi anche conseguente i singoli conferimenti. Come si vede, è una struttura abbastanza complessa che prevede tutta una serie di operazioni, e questo naturalmente, qui lo si evince credo chiaramente, presuppone l'intervento di soggetti differenti, e anche la necessità di gestire documentazione di vario genere, cioè per esempio è chiaro che tutto questo poi serve per l'archivio degli archivi, per l'archivio di PAD naturalmente, quindi la delibera del verbale del consiglio, tutti i contatti, il questionario, eccetera, eccetera. Questo appunto è l'aspetto dei conferimenti, che prevede diverse fasi. Una volta selezionato l'autore, cioè una volta chiarito che quel determinato autore può, e l'università, il centro manoscritti è sicuramente interessato al conferimento del suo archivio, viene contattato. Naturalmente potrebbe non essere d'accordo, magari aver previsto già di conferire ad un'altra istituzione. Se però è interessato, allora poi c'è l'avvio di una fase conoscitiva. Naturalmente questo cosa significa? Significa da un lato mettere l'autore a conoscenza di quali sono, diciamo, i vincoli, cioè le condizioni alle quali avviene la conservazione e il conferimento in PAD, con una bozza di contratto che poi può essere tranquillamente negoziata, e questo prevede appunto tutto l'intervento dell'apparato legale. Se l'autore diciamo, è soddisfatto dal contratto, allora inizia la fase, diciamo, più di carattere tecnico-scientifico. Questo è un esempio del contratto. Adesso naturalmente tanto queste slide sono da condividere, quindi le potrete sicuramente vedere. Sostanzialmente si tratta di precisare alcune cose, per esempio se questi file potranno essere accessibili soltanto presso la sede di PAD, se potranno essere accessibili
per esempio sia presso la sede di PAD tutti e in parte da remoto, se potranno essere accessibili parimenti nella sede di PAD e anche da remoto. Non solo, ma poi se potranno essere accessibili immediatamente oppure solo in parte, oppure anche secretati, cioè con un embargo che vale fino ad una termina ad una certa data. Non solo, ma una delle operazioni che vengono fatte all'inizio è quella di prendere questi file e di fare un listato di tutti i file che sono stati trasferiti, ma prima ancora che questi vengano riversati e poi trattati, si tira fuori una lista, perché gli autori molto spesso non sanno quello che hanno sul computer, a volte sono migliaia di file in cartelle, sotto cartelle e via discorrendo. Magari non è raro il caso che ci siano documenti di natura personale, privata, fotografie, lettere, eccetera, che non hanno a che vedere con l'archivio letterario, diciamo, chiamiamolo così, quello che viene conferito. Quindi una prima operazione è quella di vedere, di tirar fuori tutto l'elenco dei file, in modo da poterlo sottoporre all'attenzione dello scrittore, il quale dirà: ecco, questi file possono essere, fanno realmente parte dell'archivio letterario, quindi potete sicuramente scaricarli e iniziare a lavorare su questi per la conservazione e la descrizione. Questi altri invece devono essere rimossi preventivamente perché non fanno parte dell'archivio letterario. Quindi questa operazione poi è anche accompagnata da un'altra operazione che è quella di rimozione di tutti quei file nascosti che non fanno di per sé parte dell'archivio letterario, ma sono file a volte di natura tecnica, eccetera, che vengono creati direttamente dai sistemi informatici, dai dispositivi utilizzati dagli scrittori. Qui ci sono appunto una serie di elementi che vengono posti, che vengono domandati in un questionario che viene sottoposto appunto allo scrittore. Questo questionario tra l'altro è stato realizzato anche con le indicazioni preziose di Simone Albonico, che appunto ha soprattutto visto quelli che sono gli aspetti legati ai temi dei processi di conoscenza dei processi di scrittura, dell'uso del web e dell'uso dei social network, ma naturalmente riguardano anche aspetti, diciamo, che sono poi utili o necessari, direi addirittura indispensabili, per sapere quali file possono essere consultati, possono essere resi diciamo descritti, collegati tra di loro e resi accessibili magari agli studiosi, e quali invece debbono essere secretati o secretati fino ad una certa data. Non solo, ma poi occorre anche sapere se lo studioso avrà intenzione col tempo di incrementare, che tipo di servizio si aspetta da PAD in relazione per esempio alla ciclicità di questi riversamenti. Nella fase di conferimento un aspetto importante è quello diciamo così, di vedere, poi tornerò su queste slide, su alcune di queste slide, qual è effettivamente, come appare l'archivio dello scrittore. Nel senso che noi non abbiamo soltanto il computer, ma possiamo avere tanti altri supporti fisici, intendo dire, a parte quelli sul cloud o in web. Per esempio, in questo caso è chiaro che noi abbiamo un esempio concreto, perché durante il conferimento Emanuela Carbea ha fotografato il tavolo di lavoro di Francesco Pecoraro, dove appunto c'è il PC, c'è un hard disk esterno, poi fa uso di Dropbox, ha una scatola o più scatole con 35 floppy disk,
un DVD e così via. Dunque si tratta di supporti fra loro molto diversi, il che presuppone che si conosca fin dall'inizio quali sono i file da trasferire, che natura hanno e qual è il tipo di supporto che li ospita, perché poi bisogna naturalmente che sia preparato adeguatamente il sistema dove i dati vengono caricati, riversati, con ovviamente un sistema che non va a modificare in alcun modo naturalmente i metadati di natura tecnica, quindi non c'è assolutamente nessun cambiamento sulla data di creazione o sulla titolarità dei file stessi. Questa cosa viene fatta su un disco criptato per ragioni di sicurezza, per essere poi trasferito. Queste sono una serie di moduli che sono stati creati e vi faccio vedere per vedere quali sono, se si va a vedere in modo analitico, le diverse procedure messe in atto. Pad Cleaner serve per eliminare i file nascosti, dicevo prima, Pad List per fare il listato, Pad Archive per fare proprio ciò che fa l'archiviazione, quindi nella repository di Pad. Pad Print è appunto quello che si fa come listato di, se vogliamo, per la verbalizzazione del contratto e quindi perché poi lo scrittore sappia esattamente che cosa ha conferito in quella data, in quella circostanza. Pad Extractor serve per estrarre in automatico i metadati. L'operazione di descrizione non viene ovviamente svolta soltanto con criteri manuali, ovviamente per la parte tecnica, per i metadati tecnici certamente no, per gli altri metadati descrittivi, soprattutto da quando si è iniziato a lavorare anche sui file diciamo nel web e in cloud, è diciamo assistita mediante dei sistemi di gestione diciamo di big data, quindi con data mining e altri dispositivi, algoritmi di questo genere, per fare una verifica ad esempio su quali sono magari file identici con denominazioni diverse allocati in cartelle o appunto in luoghi differenti, oppure per sapere quali relazioni possono esistere tra un file e un altro file, ad esempio una bozza germinale e poi la poesia o il racconto, tra un testo e una recensione, una presentazione e una recensione e così via. Sono tutti i file che vanno naturalmente ad essere organizzati in modo tale da semplificare la fruizione per l'utente, perché spesso si tratta di numeri molto grandi. Nel caso di Pecoraro sono 56.000, insomma mi sembra, i file in questione, e quindi si capisce che se non si fa un lavoro di organizzazione preventiva nella restituzione dei dati si rischia effettivamente di creare più confusione che altro e di rendere ingestibile l'aspetto della ricerca. Così come poi ci sono degli altri software che servono per esempio a creare diciamo a consentire il riversamento di dati tra sistemi operativi differenti, convertire tutti i file in Open Document, PDF e TXT, proprio per ripulirli da tutto ciò che può essere per esempio una marcatura nascosta che poi renda molto difficile la conservazione e il riuso dal punto di vista filologico. E poi ancora altri, adesso non vado nel dettaglio. Questo schema ci fa vedere quello che è il rapporto tra l'archivio conferito e quello dell'autore. Nel caso di Severnini ha proprio dato l'archivio
completo. Naturalmente questo è apparentemente può sembrare una cosa positiva, in realtà in questi casi poi diventa abbastanza difficile la gestione per distinguere ciò che realmente è dell'autore come letterario e ciò che invece è della persona nell'ambito della sua vita privata. L'operazione di filtraggio diventa molto difficoltosa. Del tutto opposta è la situazione invece nel caso della Vallona, che ha conferito dei PDF estratti. Chiaramente la cosa meno significativa, meno rappresentativa. Infatti questo praticamente è un archivio letterario, cioè un archivio per modo di dire, perché si tratta di una scelta, una selezione di file che sono stati, diciamo, dei quali non c'è nessuna informazione di contesto e che vengono appunto gestiti come se uno avesse 5 file nella propria cartella sul proprio computer, avendoli ricavati da una qualsiasi fonte. Una via di mezzo sono appunto i casi come Buffoni o Di Paolo. Nel caso dell'uno si tratta di un uso del computer avviato in parallelo, comunque dopo la produzione cartacea, quindi sicuramente, come dicevo, è un caso interessante di archivio ibrido che si deve poi integrare con l'archivio digitale. Nel caso di Paolo Di Paolo, evidentemente si tratta di un autore della nuova generazione, quindi la scrittura e l'uso anche di tutto il corredo, insomma, dei dispositivi digitali è molto più ampio naturalmente di quelli delle generazioni precedenti. Se l'autore, come nel caso di Carofiglio, ha selezionato dei singoli file, noi abbiamo una situazione non particolarmente felice, perché noi avremmo sì dei file da conservare, da mettere a disposizione, ma non avremo un archivio propriamente detto, cioè ci mancherà in realtà un elemento fondamentale che è appunto la conoscenza di tutto questo, del modo per esempio in cui l'autore ha lavorato e del modo in cui ha organizzato la propria scrittura. E qui vedete alcune quantità e si capisce che 15.000 o 50.000 file sono in realtà delle quantità molto elevate. Un aspetto importante è l'aspetto, dicevo, della conversazione iniziale, perché si ha questa fortuna di poter parlare, dialogare direttamente con lo scrittore, il che significa cercare di acquisire tante più informazioni biografiche, di metodo, di scrittura, sulle sue abitudini, sull'uso che fa della strumentazione digitale, sui rapporti che intrattiene con il proprio pubblico o con la casa editrice, che naturalmente sono poi fondamentali per gli studiosi, perché a questo punto avranno la fonte di prima mano, non dovrà essere semplicemente frutto di, come dire, di elementi desunti dal confronto con le carte. Non saranno le carte a rivelare queste informazioni o fonti, diciamo, secondarie, fonti di seconda mano. Nell'ambito di PUD, come vedete, qui abbiamo i due aspetti della preservazione, che è l'aspetto fondamentale, la descrizione. Per quello che riguarda la preservazione, come vedete ci sono tecnologie come quelle utilizzate per esempio nell'informatica forense. Ad esempio questo è importante se si vuole leggere per esempio tracciati di dati che sono stati magari rimossi o involontariamente rimossi, se naturalmente è d'accordo lo scrittore, l'autore, perché questo permette appunto di poter conservare qualche informazione utile per esempio allo studio delle varianti o utile alla ricostruzione del criterio di composizione di un determinato testo. Non è
certamente come avere, come dire, sulla carta le cancellazioni e le riscritture, comunque è qualcosa che in effetti si può certamente provare. Una cosa importante occorre dire, c'è un grosso problema etico che nell'archivio cartaceo non si pone. Cioè l'archivio cartaceo è un archivio che dice solo ciò che l'autore ha deciso di, come dire, di farti sapere, di farti conoscere. Un archivio digitale, per il modo in cui utilizziamo i computer, può nascondere tutta una serie di informazioni molto private, e credo che appunto l'aspetto della filologia non debba mai sfociare nel guardare, come dire, l'autore dal buco della serratura. Quindi c'è un problema veramente molto importante di che uso facciamo delle informazioni che il computer può rivelare e che sono catturate al di là della volontà, oltre la volontà del ricercatore e dell'autore. Questa è la ragione per cui quell'aspetto preliminare di pulizia e di controllo, eccetera, risulta assolutamente decisivo. Poi c'è il problema dei big data, e vi ho detto prima il tipo di uso che viene fatto. Poi c'è per la gestione il digital asset management che vi ho detto, e poi c'è l'aspetto della gestione dell'archivio. Qui noi abbiamo due tipi di organizzazione dei dati. Da un lato il rispetto dell'archivio, quindi la descrizione diciamo in formato archivistico. Dall'altra si è pensato di associare a questo tipo di accesso anche un altro accesso che invece è più di tipo bibliografico, cioè prendendo come unità diciamo di accesso quelli che sono per esempio le raccolte poetiche o le pubblicazioni, e facendo di questo il nucleo attorno al quale organizzare poi la documentazione diciamo relativa, quindi tutto ciò che c'è prima, pretestuale, ciò che c'è dopo, i premi, le recensioni, le diverse versioni, le traduzioni, i rapporti col pubblico e così via. Quindi creare una struttura, noi abbiamo pensato come modello, stiamo parlando di qualche anno fa, il modello FRDR, ma non quello usato nelle biblioteche, perché quello è destinato a fotografare delle situazioni cristallizzate, cioè le diverse edizioni, senza avere poi un dinamismo, permettere una verifica. Piuttosto invece l'FRDR-OO, che è quello che consente di avere quelle determinate entità, però arricchendole di tutte le relazioni che possono esistere tra le entità stesse, un'edizione, una seconda edizione, una terza, una bozza, seconda bozza, opera pubblicata, e anche tra le opere, diciamo così, il testo, la recensione al testo, la traduzione del testo, e tra le persone con le diverse i soggetti con le diverse responsabilità, il recensore, l'intervistatore, la persona che magari ha pubblicato un blog, ha postato un commento e così via. Qui abbiamo appunto un'idea della grandezza dell'entità delle dimensioni, e poi vado a concludere perché ho certamente oltrepassato l'orario che avevo a disposizione. Queste sono appunto le diverse fasi, quindi in schema. Questo è il modo in cui si è deciso di articolare l'archivio, quindi per ogni fondo c'è un proprio database in cui c'è una fase, un archivio in cui vengono caricati i dati, così come arrivano, diciamo, depurati da ciò che non pertiene ovviamente all'archivio stesso, le informazioni su questo, poi si crea il deposito che è proprio ciò che fotografa, diciamo così, la situazione, diciamo, dalla fonte di provenienza.
Dopodiché c'è l'archivio di lavoro, dove viene fatto tutto quel lavoro sulla normalizzazione, per esempio sull'estrazione dei metadati e così via, e a quel punto si fa si carica su un archivio permanente che praticamente rappresenta l'archivio di conservazione per quello che riguarda le forme normalizzate, per consentire poi il rendering dei diversi file nei diversi formati e così via. Si crea il database, che poi è quello che consente appunto l'interrogazione e che va per tutti i fondi, perché poi naturalmente non è soltanto archivio per archivio, ma consente appunto di mettere in relazione questi metadati con i metadati, cioè con le descrizioni anche sia degli altri fondi digitali sia dell'archivio tradizionale. E poi una serie di eventual file che servono appunto per la fruizione per un certo numero di fondi che sono selezionati sulla base dei termini cronologici e degli accordi contrattuali. E questa appunto è la struttura completa. Qui volevo far vedere anche una cosa, cioè l'uso di tag per evidenziare il livello di rischio, quindi ciò che va archiviato, ciò che è materiale sensibile, ciò che va verificato, per esempio perché non è chiara la titolarità, se ad esempio una lettera all'interno di una come si dice, di un incartamento che evidentemente viene da una persona esterna, e cosa si fa? Allora bisogna quel determinato file trattarlo in maniera estremamente cauta, eventualmente segretarlo, almeno per quello che riguarda i dati sensibili. Ciò che viene eliminato è ciò che causa dei problemi tecnici. E qui abbiamo appunto un esempio di applicazione, e con questo concludo, di quell'aiuto che possono dare delle tecniche, algoritmi di data mining. Qui abbiamo tutta una serie di file che possono avere di per sé degli aspetti comuni di cui si cerca di studiare le possibili relazioni, e qui si vede dal numero dalle frequenze come in realtà happy hour e Mocambo, pur avendo due titoli diversi, pur essendo in cartelle differenti o addirittura su supporti differenti, magari uno online e l'altro invece sul computer o sui dispositivi dell'utente, in realtà probabilmente, molto verosimilmente, ma è una cosa che poi va accertata, sono in stretta relazione, perché si vede che il termine Alessandro appare 20 volte, qui 18, sembra 14-13, mentre 14-12, poi c'è molto ancora, gente e così via, cioè ci sono una serie di spie che ci fanno capire che effettivamente esiste una relazione, e quindi poi sarà compito a questo punto dell'archivista digitale di andare a vedere e di stipulare o meno una relazione che permetta appunto la costruzione di quella struttura che dicevo bibliografica oriented, che dovrebbe consentire più facilmente all'utente di partire nella propria ricerca, se vuole, dai nuclei documentari di ambito bibliografico. Ecco, credo di avere detto abbastanza. Naturalmente, se capisco che l'argomento è complesso e lungo, ma se ci fossero domande, come ha già detto prima Stefano Allegrezza, se ci fossero delle domande io sarò sempre a disposizione per rispondere, diciamo, per posta elettronica alle curiosità, eccetera. Esiste anche sul sito, c'è una bibliografia di cose che sono stati, interventi, altro che sono stati scritti da Emanuela e da altri, da Primo in particolare, durante questi anni. Grazie ancora a voi della pazienza, grazie agli organizzatori per aver pensato a PAD e a condividere l'esperienza. Bene, molto bene, al professor Weston, che credo riceverà appunto delle sollecitazioni, perché il suo intervento era molto interessante. C'è stata
sulla chat già un notevole scambio di opinioni, di domande e di risposte, già quindi lo ringrazio per il suo intervento molto stimolante, che anche a me, che non sono del mestiere per così dire, però è risultato di grande interesse, perché abbiamo tutti un po' a che fare con questo tipo di problemi e le soluzioni che ci ha fatto vedere per riportare in un certo senso un ordine all'interno di questi archivi personali, che spesso sono archivi che somigliano più a dei depositi indistinti e disordinati, presenta delle gradazioni, delle complessità e delle possibili soluzioni non solo molto diverse, ma che anche implicano problemi di natura molto diversa, come vedremo anche nel corso di questa sezione, dove affronteremo anche dopo i problemi di natura giuridica che si pongono. Ora però passiamo la parola a Francesca Tomasi, anche lei credo conosciutissima da tutti voi, in particolare all'Università degli Studi di Bologna, dove insegna dal 2006 alla docenza di corsi nel settore dell'informatica umanistica, attualmente è professoressa di archivistica, economia e bibliografia, e coordina il corso di laurea magistrale in Digital Humanities che lei stessa ha fondato. Io ne parlo così in senso abbastanza neutro, ma la conosco bene personalmente, ho proprio visto un po' nascere e crescere questo tipo di specializzazione, che per la nostra università è stata molto importante ed anche per certi aspetti precorritrice. Un'altra cosa che mi piace mettere in rilievo del suo curriculum è che si è laureata in anni naturalmente non recentissimi, però ha fatto a tempo a laurearsi, diciamo, alla facoltà di conservazione dei beni culturali. Quindi viene da questo stesso tipo di orientamento, e dichiara lei stessa che l'ottica privilegiata dei suoi studi è quella della valorizzazione del cultural heritage attraverso le metodologie, le tecniche, le teorie informatiche. Ha ricoperto ruoli di rilievo, è stata anche a livello nazionale, è stata presidente dell'Associazione Italiana di Informatica Umanistica e Cultura Digitale, ed è attualmente co-direttrice dell'Advanced Research Center for Digital Humanities dell'Università di Bologna, oltre che presidente della Biblioteca di Discipline Umanistiche. Ecco, le do la parola, come no, forse ancora non l'ho detto, il titolo del suo intervento è Il progetto Aldina, le carte d'autore nel contesto digitale. Ottimo, grazie, grazie molte Luigi per questa preziosa introduzione. Ovviamente ringrazio anche tutti i colleghi di Ravenna, sono fortemente legata a Ravenna proprio per la mia naturale provenienza, come hai ricordato, sono laureata in archivistica alla Facoltà di Beni Culturali dell'Università di Bologna, e quindi è bello sempre tornare a Ravenna, lo faccio sempre con grande piacere, sono molto contenta anche della situazione della stessa, come dire, della stessa situazione dei beni culturali ravennate, che apprezzo sempre molto in tutte le forme di attività che vengono portate avanti, quindi è particolarmente lieta, insomma, la presenza. E vado a condividere il mio schermo per presentare un progetto che non è un progetto
solo mio, è un progetto, come vi racconterò a breve, condiviso, un progetto che nasce sostanzialmente dalla volontà in qualche modo di mettere insieme un'esperienza comune, condivisa e richiesta in un contesto molto preciso, al quale arrivo a breve. Per adesso mi volevo concentrare semplicemente sullo scioglimento dell'acronimo. Aldina sta per Archivi Letterari Digitali Nativi, e come vedete recupera nel suo logo un po' i precetti Festina Lente di Aldo Manuzio, sostituendo, diciamo, alcuni elementi grafici a quelle che sono invece le peculiarità del digitale nella sua dimensione, come potete vedere, del grafo e quindi delle tecnologie del nuovo web, del web semantico, insomma, che stiamo vivendo come strumento per costruire appunto relazioni, interconnessioni e punti di congiunzione. Detto questo, partirei con una brevissima presentazione che vi darà così il contesto della nascita di questo progetto che, come dicevo, mi limito a introdurre, ma poi ne menzionerò ovviamente tutti i partecipanti reali del progetto e su alcuni, diciamo, dei punti che andremo a vedere adesso rapidamente vorrò fare una piccola riflessione da condividere appunto con la comunità sul tema appunto archivi di persona e digitale. Qui vedete appunto il sito ufficiale di Aldina, che al momento, come potete notare, è una sezione del repository GitHub dell'Associazione per l'Informatica Umanistica e la Cultura Digitale. Perché Aldina nasce proprio sotto l'egida dell'associazione, appunto ai tempi in cui ero presidente, quindi sono ben lieta che in qualche modo questa iniziativa sia nata in quel momento. IUCD è l'Associazione per l'Informatica Umanistica e la Cultura Digitale, e Aldina nasce appunto come esigenza di una comunità, quindi della comunità che fa riferimento alla IUCD, con il desiderio di portare avanti un'attività comune e in collaborazione ovviamente con una dimensione invece di carattere più infrastrutturale, come è l'esperienza di Clarin IT dell'Istituto di Linguistica Computazionale, e quindi per unire la dimensione, come poi vedremo nel dettaglio nella prossima slide, la dimensione istituzionale dell'associazione come luogo di aggregazione di esperienze di interesse per la comunità di informatica umanistica e la componente infrastrutturale per ospitare, diciamo, in qualche modo i risultati di questa attività. Aldina, come potete leggere, è un progetto che vuole documentare il nativo digitale d'autore. Vuole documentarlo nel senso, vuole raccogliere informazioni che possano riguardare l'esistenza di archivi di intellettuali, di letterati, di scrittori, di scrittrici, romanziere, romanziere, poeti, con l'obiettivo di stabilire, di settare nuovamente delle buone pratiche, come già Stefano ha avuto modo di introdurre e Paul di argomentare, buone pratiche che in qualche modo garantiscano non solo la comprensione teorica del problema del nativo digitale, ma che in qualche modo diano delle nuove policy per la garanzia di preservazione, di accesso e quindi di studio di questa tipologia di patrimonio. Preservazione da parte ovviamente degli istituti deputati alla conservazione di questo materiale digitale nativo, accesso da parte evidentemente della comunità e studio evidentemente da parte di chi svolge ricerca appunto sul tema degli archivi di persone, in particolare di quella tipologia speciale di persona che è appunto il letterato.
Questa esigenza nasce sostanzialmente dalla consapevolezza, dalla presa di coscienza che sono numerosissime le istituzioni intese come archivi, biblioteche, enti, fondazioni, centri, che conservano sostanzialmente documenti digitali di varia tipologia, come abbiamo già abbondantemente sentito, quindi testi, immagini, audio, video, mail, post, eccetera, eccetera, su supporti potenzialmente eterogenei, abbiamo detto del cloud, ma anche supporti evidentemente magnetici, ottici, insomma quelli che tradizionalmente sono stati adottati storicamente per la conservazione di questa documentazione digitale, in differenti formati. Altro problema, formati che spesso sono formati di carattere proprietario, che quindi richiedono applicazioni ad hoc per poter essere letti, e molte volte sono totalmente privi di documentazione sufficiente a descrivere evidentemente il documento stesso, perché mancano ovviamente dei più comuni sistemi di metadatazione che conosciamo per garantirne in qualche modo appunto la dimensione della conservazione, della preservazione a lungo termine. La mancanza, diremmo, di una sensibilità filologica verso il digitale, quindi la mancanza di una presa di coscienza che vediamo sempre di più, come appunto abbiamo avuto già modo attraverso 2 esperienze precedenti di rilevare, ma una, diciamo, a livello collettivo, un'esigenza di un rigore filologico verso il digitale, assieme a una naturale fragilità di questi supporti e quindi la loro obsolescenza non solo dei supporti intesi come hardware, ma anche obsolescenza dei formati e degli applicativi software, evidentemente non fanno altro che aumentare il rischio, come già è stato abbondantemente detto, di una perdita sostanziale della nostra memoria. E quindi ovviamente sono molti casi ormai noti di riformattazione di computer, di smagnetizzazione dei supporti, di incompatibilità di vecchi formati con nuovi formati. Quindi, come vuole affrontare questo tema Aldina? Aldina vuole affrontare il tema realizzando prima di tutto una mappatura di tutti i materiali conservati, come dicevo, presso istituti di conservazione, al momento centri di ricerca, fondazioni, università, biblioteche, archivi e musei, ma in futuro anche per estendersi verso le case editrici e le riviste, che ad un qualche livello, un qualche titolo conservano questa tipologia di materiale. Per partire con il progetto, del quale vi darò a breve anche qualche riferimento sulla storia, sull'evoluzione, sulla nascita, l'idea è stata quella di appunto partire con un questionario che rivolgendosi ai soggetti conservatori consenta di avere una prima valutazione dell'esistenza appunto di nativo digitale d'autore. Il questionario dovrebbe rappresentare la base per la creazione di un catalogo del digitale nativo, e questionario assieme a catalogo aiutare sostanzialmente a definire quelle che dicevamo essere potenziali linee guida per le istituzioni, affinché le istituzioni stesse possano individuare strategie per la conservazione adeguata di questo materiale. Di nuovo qui vedete un'altra pagina del sito di Aldina, quella dedicata evidentemente alle persone che sono coinvolte nel progetto, a cui a me, a Paul Weston molto ovviamente in modo più significativo della sottoscritta, attribuita alla direzione scientifica. Vedete un comitato scientifico rappresentato da esperti di ambiti disciplinari molto eterogenei, che vanno dalla filologia alla filologia italiana, alle filologie classiche, le digital humanities, l'archivistica, e quindi un comitato che cerca sostanzialmente, come già di nuovo abbondantemente emerso, di aggregare ambiti disciplinari diversi attorno a un problema come quello degli archivi di persona, che richiede ovviamente prospettive disciplinarmente
molto eterogenee, ma che vede progetto Aldina, in particolare nel comitato organizzatore, quindi Federico Boschetti, Emanuela Carbetti, Sara Mancinelli, tre principali non solo portavoci dell'iniziativa, ma anche coloro che effettivamente hanno iniziato azioni di definizione, come vi mostrerò, delle potenziali istituzioni da coinvolgere, di definizione del questionario da inviare alle istituzioni. Lo scorso gennaio, Aldina, la prima proposta emerge nell'arco del 2020 da parte appunto in particolare di Tiziana Mancinelli e Emanuela Carbè. Nel 2021 a gennaio, durante il convegno dell'Associazione Italiana, si svolge questa tavola rotonda a cui partecipano le persone che potete vedere in questa slide, e per la prima volta appunto si riunisce, diciamo, il gruppo di lavoro per discutere concretamente su come portare avanti il progetto. Tavola rotonda coordinata appunto da Paul Weston e che ci ha consentito da vari punti di vista, quello archivistico, quello filologico, quello istituzionale, quello infrastrutturale, di fare il punto sull'iniziativa. Alcuni concetti chiave a cui tengo particolarmente, che rappresentano sostanzialmente la storia molto recente di questo progetto e gli obiettivi che il progetto intende perseguire. Prima di tutto, il progetto esso stesso come progetto che nasce dall'esigenza di una comunità, quindi un progetto bottom-up in cui la componente del crowdsourcing, intesa come la partecipazione attiva della comunità, dell'associazione, è determinante per la buona uscita del progetto. Un altro elemento significativo che ho già menzionato è la nascita di un progetto in un dialogo fra enti, come dicevamo a livello istituzionale e a livello infrastrutturale, per la definizione a livello istituzionale di un cappello che possa riunire, al di là dell'appartenenza, diciamo, ad atenei o particolari centri o fondazioni, che possa riunire tutti coloro che sono interessati a lavorare sul tema del nativo digitale letterario, e Clarin invece per la componente infrastrutturale, cioè per avere a disposizione un ambiente di hosting e di backup dei dati del catalogo che si vorrà andare a creare. Molto importante, come già segnalavo, il rigore filologico che si vuole adottare in questo progetto nel trattamento di quelli che sono stati appunto già ricordati da Crocetti, fondi culturali, non solo del fondo in generale culturale, ma del documento digitale in particolare, sempre quindi con l'attenzione di passare da una dimensione strettamente di carattere archivistico, d'approccio convenzionale in qualche modo ai livelli entro cui si articola il complesso documentario, per arrivare appunto al documento e quindi all'unità ultima della struttura gerarchica di rappresentazione, diciamo struttura gerarchica, continuiamo a, come dire, condividere la componente della rappresentazione gerarchica d'albero, il documento finale della nostra rappresentazione. Come dicevamo, un output ritenuto significativo nel progetto è quello di rilasciare buone pratiche, soprattutto per le istituzioni culturali, proprio per insegnare in qualche modo, da condividere poi evidentemente con la comunità, come gestire i contenuti digitali e quindi, diremo, preservare la memoria dell'effimero. Per quello che riguarda la mappatura e il censimento, l'idea di partenza è stata quella, sostanzialmente, dopo aver individuato una serie di soggetti conservatori, già un certo numero è stato individuato, di definire per ogni tipologia di fondo riconosciuto presso un soggetto conservatore quali siano le tipologie documentarie esistenti, tipologie documentarie di oggetti digitali, come
dicevamo, quindi non convenzionali, tipologie hardware e software, quindi quali supporti e quali formati, quindi quali applicazioni, quali hardware, ma anche quali applicazioni o quali estensioni di formato dei file a disposizione presso queste istituzioni, verificare se esistano delle istituzioni che abbiano già provveduto a delle policy per la preservazione o abbiano già attivato dei piani di inventariazione o di catalogazione di queste raccolte, e se siano state previste delle modalità o delle forme di fruizione già di questi contenuti da parte appunto dei soggetti conservatori. Ultimo aspetto rilevante sarà quello proprio di settare i metadati assieme al modello di descrizione della collezione, sul quale qualcosa dirò nelle prossime slide, nella prospettiva e nella direzione appunto della creazione di un catalogo del nativo digitale prodotto da letterati. Ho qui tentato, ragionando appunto a livello di documento singolo, quindi di foglia, diciamo, in un qualche modo della nostra rappresentazione del complesso documentario, di riassumere cose che sono state già dette, ma che in qualche modo di nuovo ci consentono di riconoscere la complessità del documento digitale rispetto all'approccio al documento analogico. Cioè abbiamo da un lato il documento analogico nella sua unicità rispetto al contesto di riferimento, quindi il documento archivistico è tipicamente il documento inteso, diciamo, nella sua unicità rispetto al contesto gerarchico entro il quale è inserito. Il documento digitale invece per tua stessa natura può determinare una molteplicità di versioni e una molteplicità di contesti, evidentemente, per lo stesso documento, che complicano ulteriormente il tema della rappresentazione digitale. Mentre in un contesto analogico abbiamo un accesso diretto alle carte ed è un accesso umano, nel documento digitale, oltre alle dipendenze che abbiamo detto da versioni, da hardware, software, eccetera, abbiamo comunque un accesso mediato da un calcolatore, quindi un accesso meccanico con tutte le problematiche che già Stefano ottimamente ha sollevato. Da un lato, in un contesto analogico abbiamo un supporto più o meno consolidato, la cui durata altrettanto è più o meno riconoscibile. Nel caso, nel contesto digitale, evidentemente i supporti sono non solo fragili, ma sono tipicamente volatili. Di nuovo, in un contesto analogico abbiamo uno strumento di lettura, anche in questo caso canonizzato, l'accesso diretto alle carte. Nel caso del digitale abbiamo potenzialmente device di lettura eterogenei a seconda della tipologia di file. Nel contesto analogico abbiamo un solo formato, che è la componente materiale. Nel caso del contesto digitale, lo stesso oggetto, adesso ricordava Paul FRVR, quindi possiamo dire lo stesso formato può essere espresso, diciamo, in manifestazioni diverse, quindi n formati eterogenei relative allo stesso contenuto potenzialmente logico veicolato dal documento. In un contesto analogico abbiamo tipologie sostanzialmente più o meno canonizzate come tipologie documentarie, mentre, come già dicevamo, in un contesto digitale abbiamo tipologie assolutamente nuove e completamente da ripensare nelle loro forme di preservazione e descrizione. In un contesto analogico, uno dei principi cardine dell'archivistica è la garanzia sostanzialmente dell'autenticità e della non modificabilità del documento. Nel digitale ci troviamo esattamente in una situazione opposta, cioè di fronte ad oggetti in cui la modificabilità è, come dire, uno dei requisiti fondativi e più tipici dell'oggetto culturale, e non sempre, diciamo, gli strumenti di verifica dell'autenticità ci consentono di lavorare in una prospettiva di assoluta trust, cioè di affidabilità e di fiducia completa nel contenuto del documento, e poi dal punto di vista giuridico qualcosa di più sentiremo.
Ultimo aspetto, la conservazione della carta, che è una conservazione di un supporto, della carta, di una pergamena, di un papiro, a fronte di una conservazione digitale che non ha un solo problema di definizione del supporto, perché assieme al supporto c'è lo strumento di lettura, c'è il formato, c'è l'applicativo, c'è il software, c'è l'hardware, e quindi la conservazione amplifica, diciamo, il grado e i livelli appunto della conservazione stessa. Ho sentito un campanellino, per cui direi che sono verso i miei 2 minuti conclusivi. Ho provato a raccogliere alcune riflessioni per un modello di descrizione di una situazione del genere, cioè un modello di descrizione che ci possa consentire di istituire un catalogo del digitale nativo d'autore, partendo da alcune riflessioni, alcuni temi sui quali credo sarà urgente una ricerca ad hoc. Prima di tutto una particolare serie del Fondo di un letterato, che è tutto quello che riguarda la produzione letteraria, romanzi, poesie, racconti. Già si diceva, c'è un'evoluzione del testo trasmesso dal documento, in cui non ho solo problemi di versioning, ma posso avere problemi di track changes, di diff, cioè una serie significativa di modalità per tracciare in qualche modo l'evoluzione, e l'importanza in questi contesti di documentare un processo creativo che da versioni diverse del documento mi porta al libro in un sistema sostanzialmente ibrido. Altro elemento fondamentale, anche questo già emerso, è il ruolo dei metadati tecnici, e in questo senso il ruolo del MAG credo possa essere significativo, non solo quindi formati, strumenti, dati, attribuzioni di responsabilità delle azioni, non solo nativamente per i documenti, ma anche al momento dell'acquisizione del fondo da parte del soggetto conservatore, che è un momento significativo di ridefinizione sostanzialmente del fondo d'autore. Ovviamente anche questo è già emerso: esigenza di mettere in sicurezza il patrimonio, esigenza di elaborare strumenti di corredo che diano in qualche modo consistenza del complesso documentario digitale, ma anche nel momento in cui si individuino delle forme di ordinamento del complesso digitale, l'elaborazione di strumenti di corredo ad hoc per la gestione del digitale nativo. E quindi nell'ottica dei metadati di un catalogo questo significa elaborazione di nuovi strumenti di corredo, elaborazione di nuovi mezzi di organizzazione della conoscenza, che vogliono dire ovviamente da un lato produrre dati secondo i principi del FAIR, ma anche adottando evidentemente il sistema LOD per valorizzare le potenziali interconnessioni fra dati. Vado all'ultima slide. A che punto siamo? Evidentemente le esperienze di PAD, così come un utile riferimento che è questo memorandum per la modernità letteraria della BOD, sono ovviamente punti di riferimento importanti per Aldina. Sono già state mappate le prime 177 istituzioni alle quali attraverso una persona di riferimento verrà sottoposto il questionario. Il questionario è stato già abbozzato, come vedete, per stabilire, diciamo, quello che già esiste. E invito contestualmente tutti coloro che possono essere interessati a lavorare in questa prospettiva ad aderire ovviamente alle iniziative e in particolare appunto a contribuire, diciamo, attivamente alle attività di Aldina, a cui di nuovo un ringraziamento speciale voglio rinnovare a Federico, Emanuela e Tiziana. E direi che ho finito, sperando di non aver sforato, direi di no, i miei 20 minuti. Bene, ringrazio vivamente anche perché appunto ti sei attenuta ai tempi, cosa che a questo punto diventa particolarmente importante, perché abbiamo accumulato un po' di ritardo e stiamo erodendo un po' tutto il tempo della pausa, ma ho consentito prima, dato l'interesse
delle relazioni che questo avvenisse, anche perché ho visto che stamattina lo abbiamo già fatto, quindi possiamo probabilmente farlo anche questo pomeriggio. Ecco, a questo punto presenterei, senza commentare l'interessantissimo intervento di Francesca Tomasi come meriterebbe, ma credo sia meglio che lasciare lo spazio ai vostri commenti di esperti, se riusciamo a recuperare un po' di spazio di dibattito, e presenterei l'ultimo intervento di questa sessione, che si intitola Profili privacy dell'archiviazione per il pubblico interesse, il progetto DARE presentato da Monica Palmirani e Michela Rossi. In realtà, a meno che non ci siano state altre novità, credo che la professoressa Palmirani non sarà presente. Comunque io credo sia utile presentare brevemente anche lei, che del resto è conosciuta sicuramente in quanto è professore di informatica giuridica presso la scuola di giurisprudenza della nostra Università di Bologna. Anche lei ha un profilo molto interessante, come molti di voi, un po' transdisciplinare direi, perché è laureata in matematica, specializzata in informatica, e poi consegue un dottorato di ricerca in informatica giuridica. Attualmente poi naturalmente fa la sua carriera accademica e attualmente è direttore del dottorato internazionale Erasmus Mundus, Legge, Scienza e Tecnologia, e presidente della Società Italiana di Informatica Giuridica, oltre che coordinatore di molti progetti di grande rilevanza a livello nazionale e internazionale, e membro anche di gruppi di lavoro in materia di open data, nonché partecipa ai tavoli nazionali per le definizioni delle regole tecniche in tema di agenda digitale. Michela Rossi, che invece ci presenterà fisicamente, diciamo, è presente fisicamente per presentarci questo contributo, è avvocato, professore a contratto di informatica giuridica presso la Scuola di Giurisprudenza dell'Università di Bologna, è anche lei dottore di ricerca di informatica giuridica e diritto dell'informatica presso l'Università di Bologna, è assegnista di ricerca presso il CIRSPID, che sarebbe il Centro Interdipartimentale di Ricerca e Storia del Diritto, Filosofia e Sociologia del Diritto e Informatica Giuridica, sempre della nostra università. Le darei quindi la parola a lei e a Salvatore Sapienza, che saluto e che ho saputo che collaborerà alla presentazione. Grazie. La ringrazio moltissimo. Infatti oggi a presentare questo intervento ci siamo io e il mio collega, anche lui dottore di ricerca in informatica giuridica e diritto dell'informatica, nonché assegnista di ricerca e ricercatore in questo momento sempre al CIRSPID, nel centro di ricerca interdipartimentale dell'Università di Bologna. Facciamo le scuse, ripetiamo e rinnoviamo le scuse della professoressa Palmirani, che ha dovuto presidiare un impegno istituzionale improrogabile, e quindi ha mandato noi, che comunque facciamo parte del suo team e con cui collaboriamo quotidianamente. Bene, a questo punto prenderei la parola condividendo alcune slide. Naturalmente ringrazio per l'invito e ringrazio i relatori che ci hanno preceduto. Mi ricollego esattamente a quello che si è detto di fatto in tutte le presentazioni della sessione del pomeriggio, ma anche in quelle della mattina, per introdurre il tema di cui ci occuperemo. La nostra presentazione è intitolata Profili privacy tra archiviazione del pubblico interesse e ricerca storica,
ed è il racconto della nostra esperienza all'interno del progetto DARE. Per introdurre il tema, vorremmo partire con questo post, una condivisione di una foto e di un aneddoto appunto raccolto e trasmesso all'interno del progetto DARE, che può sembrare un'attività tutto sommato comune quando si fanno questi progetti. Tuttavia, da un punto di vista strettamente privacy, quindi legato a quella che è la tutela dei dati personali, possiamo notare come ci siano sicuramente alcune criticità. Innanzitutto osserviamo come alcuni dati personali, in primis quelli del titolare del fondo, in questo caso Pietro Pasini, siano menzionati all'interno del post. Inoltre abbiamo dati personali che sono riferiti a una persona defunta, Aurelio Pasini, abbiamo il suo nome, il suo cognome, abbiamo il suo soprannome e abbiamo l'immagine del suo ritratto, quindi una foto che lo ritrae. E abbiamo anche in questo caso dei dati particolari per le norme sulla tutela dei dati personali, quelli che nel gergo vengono chiamati dati sensibili. In particolare viene riferito che questa persona sia anarchica e in questo caso siamo davanti a un'opinione politica. In più, da non sottovalutare, tutti questi dati sono anche trasferiti all'estero. Questo è un post che è stato pubblicato su Facebook. Sappiamo che Facebook ha sede negli Stati Uniti e quindi dobbiamo anche considerare il fatto che questi dati vengono trasferiti fuori dai confini dall'Unione Europea. A questo aggiungiamo anche, da un punto di vista più comprensivo, tutti i temi che possono riguardare l'eventuale oblio di questa persona, se ne è parlato stamattina con il professor Ziccardi, e alcune problematiche relative al diritto d'autore. Purtroppo per ragioni di tempo non ci occuperemo di queste, però è opportuno sottolineare come la nostra analisi, come si vedrà anche dopo, comunque è trasversale e comprende anche questo tipo di problemi. Brevemente, il progetto DARE è stato già menzionato in altre sessioni, lo dico solo a beneficio di chi si è connesso soltanto adesso. Si tratta di un progetto che ha come obiettivo la riqualificazione del quartiere d'Arsena di Ravenna tramite alcune azioni che coinvolgono direttamente la cittadinanza. Il capofila del progetto è il Comune di Ravenna e la rete di partner vanta 13 istituzioni consorziate, all'interno del quale rientrano anche università, associazioni, soggetti privati e così via. Ciò che è estremamente importante è la ampia rilevanza all'interno del progetto DARE della transizione digitale, tra l'altro un tema particolarmente caro adesso con il PNRR e tutto ciò che consegue. Per quanto riguarda il focus della nostra presentazione, parleremo in particolare di tutti i profili privacy inerenti alla digitalizzazione dei fondi privati tramite il progetto Srotola la tua memoria. Anche questo è stato più volte menzionato, ricapitolo brevemente. Si tratta di una raccolta di materiale fotografico e audiovisivo che è in possesso di cittadini ravennati. Lo scopo del progetto è ricostruire la memoria storica e questa ricostruzione viene effettuata anche tramite tecniche di digitalizzazione. Per esempio la costituzione di cartografie interattive, ricostruzioni 3D, c'è anche molta divulgazione sui social e così via. I risultati potrete vedere di voi stessi, un ampio numero di fotografie raccolte e più di 6 km in pellicole. Quella che vedete a destra è un esempio di materiale che è stato raccolto all'interno di questo progetto. Il nostro contributo verte, come dicevo prima, sulla identificazione e risoluzione di problematiche inerenti al mondo del digitale. Il nostro team è composto dalla professoressa Monica Palmirani, che ci coordina, da me, dalla professoressa Rossi, dal dottor Jacopo Patrignani e dalla dottoressa Giulia Cavallari. Per quanto riguarda le problematiche che in genere affrontiamo all'interno del progetto DARE e quindi anche all'interno del sottoprogetto Srotola la tua memoria, abbiamo riscontrato appunto quelle inerenti alla tutela dei dati personali, come dicevo prima, protezione del diritto d'autore, però andiamo anche oltre, soprattutto in DARE. È un progetto che coinvolge una importante mole di dati che presentano anche caratteristiche molto eterogenee tra di loro, quindi
abbiamo dovuto anche affrontare i temi dell'open data, la licenza, problematiche etiche, in questo momento c'è molta discussione su questi temi. E quindi questo è un resoconto più o meno della nostra esperienza, ovviamente con riferimento alla tutela dei dati personali. Importante, il nostro scopo è sempre quello di arrivare a una soluzione di co-design, cioè individuare dei modelli che possono essere utilizzati, implementati in pratica durante lo svolgimento dei processi DARE, dei progetti all'interno del progetto DARE, e che vengono in qualche modo co-designate. Il metodo che ci porta alla realizzazione di queste soluzioni condivise è più o meno il seguente. Abbiamo una prima fase in cui in una riunione illustriamo il progetto, ci viene illustrato da chi se ne occuperà, immediatamente discutiamo quelle che sono le criticità tra virgolette digitali legate al diritto e al digitale che emergono, forniamo una valutazione preliminare di carattere informatico-giuridica e proponiamo delle soluzioni, diciamo, prima fase. A questo punto proseguiamo con un approfondimento sul flusso dei dati con una metodologia informatica-giuridica. Qualora sia necessario, provvediamo a redigere tutta la documentazione privacy. Qui si va dalle, tra virgolette, semplici informative privacy a documenti più complessi come le nomine al responsabile del trattamento o gli accordi di cotitolarità necessari nel progetto DARE. A questo punto portiamo queste soluzioni all'interno di una discussione e poi le finalizziamo insieme agli altri attori presenti nei vari progetti. Senza entrare nel dettaglio di questa slide, mi preme sottolineare come il nostro contributo poi verta anche sulla identificazione di altri momenti. Ad esempio abbiamo fornito, in una ottica di privacy by design, delle checklist che i responsabili dei singoli progetti, incluso quello istrutto alla memoria, possono adoperare per identificare da sé quelli che sono le criticità emergenti rispetto ai dati personali. Poi abbiamo naturalmente, come dicevo prima, dei momenti di confronto, però come si può vedere da questa slide, i momenti di riflessione in tema di privacy, in tema di digitale, sono presenti durante tutto il deployment dei progetti all'interno di DARE. Per andare ancora più nel dettaglio, quando noi affrontiamo task specifiche in tema di protezione dei dati personali e privacy, il nostro focus principale è sulla identificazione delle figure del trattamento, quindi chi è il titolare, cioè il soggetto che si assume la responsabilità giuridica del trattamento dei dati personali, determinando appunto le finalità del trattamento dei dati personali. Per nostra esperienza in genere è il Comune di Ravenna, quindi abbiamo un'istituzione pubblica, i responsabili, che sono i soggetti a cui alcuni dei compiti di trattamento vengono delegati. A seconda dei casi abbiamo partner del progetto DARE e associazioni. Molto importante le categorie di interessati, cioè le sfere di cittadinanza che possono essere maggiormente toccate dal trattamento dei dati personali. A fianco a questo primo pilastro abbiamo il secondo, cioè l'identificazione delle finalità del trattamento e l'identificazione della base giuridica, cioè della condizione che rende legittimo, ai sensi delle normative sul trattamento dei dati personali, su tutti i GDPR, ciò che rende appunto legittimo il trattamento dei dati personali. Una volta individuati questi due pilastri fondamentali, proseguiamo con la verifica di quelli che sono gli adempimenti privacy. A questo punto passerei alla professoressa Rossi che ci racconta l'esperienza. Allora, riprendo quello appena detto dal mio collega per evidenziare quanto è importante in un'analisi informatico-giuridica che tenga conto del trattamento dei dati personali in un progetto come questo, della ricostruzione del flusso dei dati all'interno del progetto. Da questa slide vedete come è stato ricostruito il passaggio dei dati dalla documentazione che ci è stata data, e la ricostruzione di questo flusso è necessaria perché è solo attraverso la ricostruzione del flusso di dati che riusciamo ad associare ad ogni momento le categorie privacy appropriate, e questo ci consente, come diceva Salvatore, di
individuare non solo tutte le figure di riferimento che orbitano nell'ambito del trattamento, ma anche la loro qualificazione, cioè come orbitano nel trattamento, e conseguentemente mettere in campo gli adempimenti necessari richiesti dalla normativa sulla tutela dei dati personali, ma anche individuare attraverso l'analisi delle finalità quelle che sono le basi giuridiche, perché una cosa fondamentale che occorre sottolineare è che ogni qualvolta ci sia un trattamento di dati personali è necessario che ci sia una base giuridica idonea che legittima quel trattamento. Quando parliamo di dati, quando parliamo di fotografie, come nel caso del progetto Srotola la tua memoria, quando parliamo di filmati, fotografie e filmati possono contenere dati personali, pertanto è necessario, per poterli trattare legittimamente, di individuare esattamente la base giuridica idonea che consente questo trattamento. Dal flusso che avevo fatto vedere nella slide precedente, per quanto riguarda il progetto Srotola la tua memoria, abbiamo individuato 2 fasi del trattamento, anzi 2 distinti trattamenti. Un primo trattamento finalizzato alla raccolta, alla gestione, alla digitalizzazione, all'utilizzo del materiale audiovisivo raccolto dal Comune di Ravenna, che viene utilizzato per raccontare la storia del quartiere d'Arsena, delle sue trasformazioni, delle sue abitudini, e che può costituire la base per un miglioramento e quindi una riqualificazione anche del territorio della Darsena. E quindi in questo caso il Comune di Ravenna è, essendo capofila del progetto DARE, individuato come titolare del trattamento, e all'interno di questo primo trattamento abbiamo appunto anche altre figure che sono quelle del responsabile del trattamento, cioè di tutte quelle associazioni di cui il Comune di Ravenna si è avvalso per raccogliere questo materiale fotografico e audiovisivo e anche per elaborarlo e digitalizzarlo. Accanto e successivamente a questo primo trattamento c'è un secondo trattamento. Questo secondo trattamento è successivo in quanto avviene dopo la finalità del progetto DARE o contestualmente, ma dopo la raccolta effettuata per il primo trattamento, e sono in realtà più tipologie di trattamento, cioè una tipologia di trattamento finalizzata alla ricerca scientifica e storica su questi dati composti da materiale fotografico e audiovisivo, e anche la archiviazione nel pubblico interesse di questo materiale. Ovviamente in questo secondo trattamento avremo 2 nuovi titolari, che saranno coloro che attuano l'attività di ricerca scientifica e ricerca storica su questi dati, e un altro titolare sarà chi gestisce, chi cura, chi tiene l'archivio nella quale questi dati vengono conservati. Quali dati? Parliamo del primo trattamento, quello effettuato come il comune titolare del trattamento. Quali dati vengono raccolti? Abbiamo messo un'immagine esemplificativa di quello del materiale raccolto, e in questo caso nel progetto DARE vengono raccolti i dati di contatto dei soggetti, cioè coloro che conferiscono il materiale fotografico e audiovisivo, e che non necessariamente coincidono con i soggetti in esso ritratti, i dati personali dell'autore del materiale. Potremmo anche avere dati relativi a colui che ha scattato le foto, che magari è un fotografo, piuttosto che un altro soggetto autore di questo materiale fotografico e audiovisivo. E infine abbiamo i dati personali, qualora esistano, di soggetti ritratti, come nel caso riportato nella slide, dei soggetti ritratti nel materiale raccolto, e i dati del titolare del fondo privato a cui questo materiale appartiene. Qual è la base giuridica che abbiamo detto essere il fulcro di legittimità del trattamento? La base giuridica va individuata e può variare a seconda anche dei dati trattati. In particolare, sempre riguardo a questo primo trattamento, cioè quello effettuato dal Comune in qualità di capofila del progetto DARE, abbiamo individuato queste basi giuridiche. Stante le finalità e gli obiettivi perseguiti dal Comune di Ravenna,
la base giuridica del trattamento per quanto riguarda i dati di contatto di chi conferisce il materiale al progetto e di coloro che sono ritratti nel materiale fotografico e audiovisivo possono essere trattati in forza dell'articolo 6,1 lettera E del regolamento europeo sulla protezione dei dati personali, cioè per l'esecuzione di un compito di interesse pubblico connesso all'esercizio di pubblici poteri dei quali il Comune di Ravenna è titolare, questo appunto in virtù delle finalità perseguite attraverso la raccolta di questi dati. Dicevo, la base giuridica può cambiare a seconda dei dati, infatti per quanto riguarda, qualora fossero noti, i dati invece di contatto, scusate, i dati dell'autore del materiale fotografico e audiovisivo, questi dati potranno essere trattati perché c'è un obbligo di legge. Quindi la base giuridica è sempre l'articolo 6 del GDPR, ma un articolo, una lettera diversa, la lettera C, che appunto impone il trattamento di dati per un obbligo di legge. Qual è la legge? È l'attribuzione all'autore di quel materiale a norma della legge sul diritto d'autore. E poi ci potrebbero essere la raccolta anche di dati particolari. Nel momento in cui fotografie e materiale audiovisivo contengano al loro interno non solo dati personali, ma dati che appartengono a quelle particolari categorie di dati che sono idonei a rivelare elementi relativi alla salute, alle opinioni politiche, quello che abbiamo visto all'inizio per esempio nella prima slide. Ecco, in questo caso facciamo una disamina teorica, nel senso che nell'esperienza al momento di srotola alla memoria non ci sono capitati dati particolari di soggetti in vita, perché questa è un'altra grande distinzione, cioè tutto ciò che io ho appena detto ha un senso nella misura in cui trattiamo dati di soggetti in vita. Perché se le foto, come la maggior parte delle foto di srotola alla memoria, ritraggono soggetti che potrebbero essere già defunti, in questo caso non si applica la norma del GDPR, perché il regolamento europeo sulla protezione dei dati personali in più passaggi ribadisce che la disciplina dettata non si applica ai dati personali di soggetti defunti. Qualora però appunto in queste foto siano compresi dati particolari di soggetti che invece sono in vita, allora qui bisogna stare molto attenti, perché occorre trovare un'idonea base giuridica che, come probabilmente saprete, è individuata per i dati particolari nell'articolo 9 del regolamento europeo, e anche in questo caso ci potrebbe essere una finalità di interesse pubblico rilevante da perseguire che legittima il trattamento di queste categorie particolari di dati, ma su questo punto bisogna stare molto attenti, perché la norma del regolamento europeo lascia ampio spazio alla regolamentazione nazionale per inserire ulteriori norme specifiche, e il codice privacy richiede che per trattare questi dati particolari, questi dati sensibili per un interesse pubblico rilevante, occorre la presenza di una norma di legge o di regolamento che identifichi esattamente quali dati possono essere raccolti e che modalità e con quali modalità devono essere utilizzati. In mancanza di questo riferimento legislativo non è possibile usufruire di questa base giuridica. Ecco quindi che, per esempio, parlando appunto in via teorica, se ci fossero dati personali particolari nelle foto relativi a soggetti viventi, nel caso di srotola alla tua memoria si potrebbe utilizzare un'altra base giuridica, che è l'archiviazione nel pubblico interesse, qualora questi dati appunto siano destinati alla conservazione nell'ambito di un archivio di interesse pubblico. Ok. Passiamo ora al secondo trattamento invece. Il secondo trattamento abbiamo una finalità diversa, come abbiamo detto, ed è una finalità di ricerca scientifica e storica sui dati raccolti dal primo titolare, quindi in costanza del primo trattamento, e anche una finalità di archiviazione nel pubblico interesse. Abbiamo detto che i titolari cambiano a seconda delle due attività, e una cosa però molto importante è che questa attività può avvenire legittimamente
perché è la base giuridica che consente, più che base giuridica, la norma che legittima questo ulteriore trattamento sui dati raccolti in virtù di un primo trattamento, che era quello del Comune di Ravenna, è l'articolo 5 del regolamento europeo sulla protezione dei dati personali, in particolare la comma 2 lettera B. Questo perché questo articolo introduce, anzi ammette un ulteriore trattamento di dati raccolti in costanza di un trattamento precedente e introduce una presunzione di compatibilità delle finalità perseguite di ricerca scientifiche, storiche, di archiviazione nel pubblico interesse con le finalità del primo trattamento e quindi della prima raccolta effettuata in questo caso dal Comune di Ravenna. Una presunzione di compatibilità che quindi consente di riutilizzare lo stesso materiale raccolto, quindi i dati raccolti in costanza, quindi stessi dati, finalità diverse, ma una ammissione di trattamento da parte del GDPR in qualità di riuso di dati per queste due finalità. Quindi nel secondo trattamento di dati che verranno fatti del progetto Srotola la memoria, quello appunto ai fini di ricerca scientifica, storica, di arricchimento dei dati, di miglioramento dei dati, di aumento della capacità di ricerca e di comunicazione di questo patrimonio storico e culturale, e qualora venga effettuata l'attività di archiviazione nel pubblico interesse di questi dati, trovano entrambe la base giuridica, o meglio la legittimazione ad essere, nell'ambito dell'articolo 5,2 lettera B. Su una cosa volevo tornare e porre l'attenzione, e cioè per quanto riguarda il primo trattamento, è importante ricordarsi che quando il trattamento viene effettuato da una pubblica amministrazione è sempre auspicabile trovare il fondamento giuridico nell'ambito dell'attività istituzionale, quindi nel compito di interesse pubblico svolto dalla pubblica amministrazione. Questo per vari motivi. Innanzitutto perché il consenso, che potrebbe essere una valida alternativa, spesso scelta dai titolari del trattamento, è un'alternativa molto critica, in quanto la richiesta del consenso da parte della pubblica amministrazione, oltre ad essere diciamo vista con poco favore da parte del GDPR, che considera o tiene conto della sproporzione, dello squilibrio di poteri che c'è tra la pubblica amministrazione e il cittadino, e quindi sconsiglia l'utilizzo di questa base giuridica, perché questo consenso potrebbe essere non libero e quindi non valido. Ma poi l'acquisizione di un consenso da parte dei cittadini richiede l'implementazione di una serie di adempimenti, che non è soltanto l'informativa, che questa è un adempimento trasversale che va dato sempre, quanto l'implementazione di strumenti atti sia a mantenere un registro dei consensi in un'ottica di accountability, quindi di dimostrazione dell'acquisizione del consenso, ma anche in un'ottica di poter far esercitare eventualmente l'esercizio dei diritti dell'interessato, quali la revoca del consenso. Ricordiamo che il GDPR dispone che il consenso deve essere, può essere revocato dall'interessato in qualsiasi momento e deve essere reso facile questa revoca, deve essere resa agevole nelle stesse modalità con le quali è stato prestato. Quando un trattamento avviene e ritornano sulla seconda modalità, sul secondo trattamento di cui abbiamo parlato, quindi quello per finalità scientifica, storica, di archiviazione nel pubblico interesse, il regolamento europeo contempla anche una serie di deroghe ad articoli dettati dallo stesso regolamento. Qui nella slide c'è un breve elenco sul quale non mi soffermo nel dettaglio, però per esempio è consentita una conservazione che va oltre il termine del primo trattamento. Quindi se io raccolgo ed elaboro, gestisco dati per una finalità che nel nostro caso nel primo trattamento era il compito di interesse pubblico, e che per principi ex articolo 5 questi dati dovrebbero essere cancellati o anonimizzati alla fine raggiunte le finalità del progetto, quando questi dati vengono trattati
come riuso per finalità scientifiche, per finalità storiche, per finalità di archiviazione del pubblico interesse, il termine di conservazione subisce una deroga e quindi si dilata ed è molto più ampio. Inoltre vengono anche derogati tutta una serie di diritti dell'interessato che vedete elencati nella slide, nel senso che il GDPR ammette che quando c'è un'attività di archiviazione nel pubblico interesse, di ricerca storica e di ricerca scientifica su questi dati, questi diritti possono subire una compressione. Però sempre non una compressione in senso assoluto, ma sempre bilanciata con l'obiettivo e le finalità di questa attività di interesse pubblico e quindi di ricerca, di archiviazione e di ricerca storica. Quindi non è una compressione totale, ma è un bilanciamento all'interno del quale questi diritti possono subire una compressione. Interessante anche la deroga sull'obbligo di informativa. Sappiamo che ogni qualvolta si trattano dati personali, anche qualora non è richiesto il consenso, ma per esempio come nel nostro caso per finalità di interesse pubblico o connessa all'esercizio di pubblici poteri, bisogna sempre fornire un'informativa nella quale si rende edotto il soggetto di cui i dati si trattano, delle modalità, delle finalità del trattamento. Quando questi dati, come spesso accade, in questi progetti, vengono presi da soggetti che non sono direttamente il titolare, in questo caso l'articolo 14 richiederebbe che occorre fornire e adempiere all'obbligo di informativa anche nei confronti del soggetto interessato, che non è quello che ha conferito i dati. In questo caso appunto anche qui l'articolo 14 però pone una deroga perché questo adempimento di dover necessariamente fornire l'informativa agli interessati non si applica dove questo adempimento richiederebbe degli sforzi degli sforzi diciamo impossibili o comunque il suo adempimento sarebbe tale da pregiudicare il conseguimento della finalità di archiviazione nel pubblico interesse, ricerca scientifica e ricerca storica. Faccio un'ultima precisazione prima di avviarci alle conclusioni, e cioè che ho menzionato prima il fatto che quando parliamo di norme contenute nel regolamento europeo sulla protezione dei dati personali facciamo sempre comunque riferimento a soggetti in vita, perché il GDPR e le sue regole non si applicano ai dati personali dei soggetti defunti. Tuttavia devo necessariamente fare una precisazione, perché anche in questo caso il regolamento europeo consente alla normativa nazionale di dettare norme specifiche, e questo è avvenuto con il nostro codice privacy, che contempla un articolo 2 ter decies nel quale in realtà si dispone che dei soggetti quali a chi è portatore di un interesse proprio o agisce a tutela dell'interessato defunto in qualità di suo mandatario o per ragioni familiari meritevoli di protezione, possono questi soggetti esercitare i diritti che spettavano all'interessato defunto. Quindi anche in questo caso, anche sui defunti, non è proprio un trattamento libero e scevro da ogni applicazione del regolamento europeo, ma ricordiamoci che c'è sempre questo articolo 2 ter decies che consente a determinati soggetti di poter esercitare i diritti dell'interessato invece dell'interessato defunto. E ovviamente, specialmente nel caso degli archivi, c'è anche il codice deontologico emanato dal garante che dà dei criteri per ovviamente di fronte a una richiesta, a un esercizio dei diritti dell'interessato, di valutare questo interesse proprio, e offre appunto dei criteri per valutare se sussiste o meno in presenza di una richiesta questo interesse, e che quindi se è obbligo o meno dar seguito alle richieste ricevute. A questo punto passo di nuovo la mia... Mi scuso, dovreste cercare di chiudere, perché ho tentato di avvertire con i miei segnali, ma evidentemente non sono arrivati. Scusi, adesso concludiamo con le questioni aperte. No, veramente un minuto. Abbiamo visto come archiviazione del pubblico interesse, ricerca storica e ricerca scientifica siano parole che ritornano molto spesso quando abbiamo questo tipo di progetti. Voglio solo precisare due cose.
La prima è che esistono regole specifiche in merito a questi, e in particolare per i primi due, quindi archiviazione del pubblico interesse e ricerca storica, esistono delle regole deontologiche che coprono queste finalità di trattamento, mentre per la ricerca scientifica abbiamo un altro documento. Questo fa sì che i destinatari delle previsioni normative siano diverse a seconda del tipo di destinatario, è possibile ricadere in normative di dettaglio differenti. Visto e considerato l'interesse e anche altre presentazioni della mattina, faccio solo una puntualizzazione sul fatto che le regole deontologiche per il trattamento ai fini di archiviazione del pubblico interesse o per scopi di ricerca storica prevedono una definizione di documento, questa è una definizione tra virgolette privacy, quindi inerente solo alla tutela dei dati personali, secondo cui documento è qualunque testimonianza scritta, orale o conservata su qualsiasi supporto che contenga dati personali. Secondo la nostra interpretazione, ovviamente, materiali audiovisivi sono inclusi. Problemi aperti, come vedete la normativa è relativamente frammentata, soprattutto nell'ultima parte. Abbiamo avuto la necessità di identificare soluzioni pratiche, in particolare con riferimento, riferimento al coordinamento tra primo e secondo trattamento. La nostra metodologia di lavoro è stata quella di un'analisi informatico-giuridica del flusso di dati, e le nostre soluzioni sono state quelle di un approccio by design. Portare immediatamente le problematiche alla luce di chi deve realizzare i progetti, cercare di sviscerarle e approfondire fino a un livello di complessità che spero abbiate avuto modo di apprezzare. A questo punto abbiamo concluso, questi sono i nostri riferimenti, io ringrazierei per l'attenzione naturalmente e cederei la parola al nostro moderatore. Bene, grazie mille a Sapienza per aver sintetizzato, mi dispiace, queste ultime parti molto interessanti del loro intervento che aprono grandi problemi. Non rubo ulteriore spazio e tempo, però vorrei un aiuto ora del professor Allegrezza, che coordinerà la seconda sessione, per sapere da lui, avendo ormai eroso tutti gli spazi, non solo